Dio mio, per favore, te ne prego, concedi una vita di musicista a me. Con me a Musicam te onorerò. Eccola! Giuseppe Mislicici. Mislicici. È un musicista molto dotato. Questa vostra musica è talmente bella. Mio padre non voleva che diventassero un musicista. Quindi avete un fratello? Un gemello. Talvolta è meglio commettere piccoli errori, ma lasciare parlare i sentimenti. Stai attento però, non giocare con il fuoco. Non mi abbandonavo. Mamma mia. Per la sfortuna a volte si è fortuna. Scriverete per la Gabriele. Molta mi volete! Se c'è una che conosce le regole della musica e della poesia, quella sono io. Scriverete le prossime opere. Siete in pericolo, amico mio. Ci siete anche bildati da Ehrenhaft. So können stoppiti. Ma questi cambiano in un ruolo. Più sentimenti, più interiorità. Questo vuole nostro presente. Avete un gran talento. Non potete rompere così la nostra amicizia. Mi sono ingannato, sono io a destino. Come maestra, sono finita. Wolfgang, basta. Non buttarti sul signor Misdiveri Cech in questo modo. Gli consiglieri Cech in questo modo. E qui è il suo lavoro. Ho scopistato. Allora la mia, Come maestra, E qui è il suo lavoro.